Bella Rock, una storia di droga e di morte che porta alla scomparsa del leader del complesso dei Nirvana. Vediamo cosa è successo. Il suicidio di Kurt Cobain, leader dei Nirvana, ha aggiornato quello slogan dannato che è sesso, droga e rock and roll. Eppure sembrava che insieme a grandi miti del palcoscenico come Janis Joplin, Jimi Hendrix, Jim Morrison, Sid Vicious, Brian Jones, fosse stata sepolta per sempre la gioventù bruciata. Sembrava che le nuove generazioni all'eccesso preferissero l'equilibrio, che al mal di vivere si fosse trovato rimedio più sano. Invece gli adolescenti partecipano in massa al grido di dolore espresso nella musica dei Nirvana. Nella macabra Hall of Fame degli eroi scomparsi entra un interprete sensibile del disagio giovanile, che verrà ricordato dalle generazioni future con la stessa nostalgia dei suoi predecessori. I fan del rock purtroppo conoscono bene quel rituale di morte violenta che si consuma da decenni. Molti protagonisti della storia del rock hanno perso la vita in incidenti.